Con il piede possente la sua gola. La sera giunge lentamente e dai macciapiedi sale l'ombra che tinge il Colosseo di Rosa. Una luce ambigua scende tra le pietre e lotta nell'arena con il buio che la vuole vincere. Intorno sento il grido unanime e discorde degli spettatori. Ora nell'arena la notte ha vinto il giorno e preme con il piede possente la sua gola. Commento Io sono stato uno spettatore o un gladiatore?